Persegui sul filo dell'onda, radio nostra che accende la sonda, polpa dolce che sembra un bacio, nocciolo duro diritto in faccia. C'è Davide che incastra le frasi, fa domande che pungono quasi, Roberto rilancia, sorride, scava sotto le frasi tranquille. E alla regia c'è Gianluigi che sorveglia i respiri e i litigi, un pulsante silenzio sospeso, un sorriso ed è fuoco acceso. Persegui, metti a nudo la politica, dolce come la polpa, critica duro come il suo nocciolo. Persegui, che ti prende per la giacca, ti fa ridere e poi spiazza qui su Radio Nostra, eccoci. Ciao a tutte e tutti, sono Davide, vi do il benvenuto a Persegui, dove le domande sono dolci come la pesca, ma dure come il nocciolo. Oggi registriamo nel Veneto orientale, andiamo dritti su una domanda che riguarda la vita quotidiana. Che città e che servizi vogliamo davvero per San Donà? Con noi oggi per rispondere a questa domanda c'è Luana Momesso, consigliera comunale a San Donà di Piave e capogruppo del gruppo civico Città Insieme. Luana è una figura che unisce lavoro e istituzioni, è funzionaria pubblica e da anni vive dentro i problemi e le scelte che toccano cittadini, famiglie e giovani. Nelle sue priorità ci sono temi molto concreti, come ridurre le liste d'attesa in sanità e affrontare il tema della casa, dei costi della residenzialità e soprattutto per chi è giovane o arriva qui per lavoro. E sul futuro della città ha acceso un confronto chiaro anche su urbanistica e servizi, per esempio sui progetti dei nuovi grattacieli che stanno nascendo qui a San Donà di Piave e su cosa significa veramente sviluppo, traffico e quartieri che sono già sotto pressione. Insomma, oggi niente slogan, proviamo a capire cosa si può fare, con quali strumenti e con quali responsabilità. Luana, benvenuta a Persegui. Benvenuta Luana. Buonasera a tutti, sono felicissima di essere qui con voi stasera. Perfetto Luana, allora partiamo dal concreto. Qual è la cosa che oggi a San Donà ti dice qui si decide la qualità della vita? Allora, io volevo fare un breve preambolo. Io vivo a San Donà da sempre, l'unica parentesi che ho avuto fuori è stata quella legata all'università, ma in realtà io sono comunque rimasta sempre legata al territorio perché col fatto che facevo servizio in oratorio tornavo tutti i weekend, quindi in realtà una lontananza solo formale, diciamo una lontananza dal lunedì al venerdì. E quindi non posso dire di aver vissuto altre esperienze. Ho sempre definito San Donà come una cittadina per due ordini di ragioni, perché non è sicuramente paragonabile a una grande città, ma non ha neanche più le dimensioni di un paesotto. Ha tutti i servizi, che sono servizi, se vogliamo, quasi di confine, ha scuole di tutti gli ordini e gradi, le strade sono ampie, ci corre in mezzo una provinciale, quindi secondo me la definizione giusta di San Donà è cittadina. Al netto di come è cambiata secondo me negli ultimi anni la città, la sua conformazione, credo che la qualità della vita si possa definire sicuramente alta, proprio un po' per i motivi che dicevo prima, no? Quindi perché hai la possibilità di avere tutto un ospedale di territorio, una rete di scuole, una rete di servizi e al tempo stesso hai anche la possibilità di vivere una piccola dimensione. Potenzialmente, dico sempre, a San Donà si potrebbe girare in bicicletta dalla mattina alla sera. Quindi secondo me, al netto dei problemi, San Donà è sicuramente una città in cui la qualità della vita è alta e che è assolutamente una città in cui si può vivere tranquillamente. Ecco.
Grazie Luana. Ecco, io credo che un po' tu ti sia già presentata, però se ti chiedessi di fare una breve descrizione tua personale in 20 secondi, senza etichette politiche, chi sei e perché hai deciso di stare in consiglio comunale? Guarda, c'è una domanda che mi accompagna da ben prima dell'esperienza politica ed è non solo perché, ma per chi. Nel senso che io ho un'esperienza che da quando ho circa 15 anni ho sempre servito la comunità, come dicevo anche prima, attraverso il servizio nell'oratorio salesiano. Poi a un certo punto ho capito invece che mi veniva chiesto un salto di qualità, un servizio più universale ed è nata l'esperienza politica, dapprima con le elezioni del 2013, quelle amministrative, e poi con l'elezione del 2018, che è quella in cui sono stata eletta per la prima volta in maggioranza. In realtà devo dire che l'esperienza straordinaria è quella che faccio dal 2023, in cui siedo nei banchi dell'opposizione. Primo perché non mi aspettavo di essere l'unica eletta della mia lista e poi perché, nonostante il mio carattere così, anche se mi sembra un po' resistente a certe cose, ho accettato la sfida e cerco di portarla avanti ogni giorno, più che altro per non tradire il mandato che ho ricevuto dai miei elettori e dal direttivo di Città Insieme. Essere capogruppo di una civica in opposizione, qual è la battaglia che riesci davvero a spostare e quali invece ti sbatte contro il muro? Bella domanda. Allora, le battaglie che conduco e che conduciamo in minoranza da circa 3 anni sono accomunate un pochino dall'idea che vogliamo avere di Sandonà, il progetto che vogliamo definire. Per me è fondamentale guardare alla città non fino alla prossima elezione, fino ai prossimi votanti, ma con una prospettiva più lunga, tra 5 e 10 anni. E secondo me è un po' questo quello che mi sbatte contro il muro, perché l'amministrazione attuale questa visione non ce l'ha. Le decisioni vengono sempre prese guardando al futuro prossimo e non tengono conto di quello che è invece il medio e lungo periodo. Le scelte in termini di urbanistica sicuramente dimostrano proprio questo, cioè incasso gli oneri di urbanizzazione senza pensare alle conseguenze che in futuro ci possono essere su quel tipo di intervento, per fare un esempio tra i tanti. E poi un'altra cosa, la mia scelta fin dall'insediamento è sempre stata quella di combattere le mie battaglie con rispetto delle istituzioni, competenza e gentilezza. L'ho detto lo ribadisco dopo 3 anni. Opposizione ferma, opposizione preparata, ma sempre non maleducata e non irriverente. E questa cosa purtroppo, questa moneta purtroppo non è sempre quella con cui vengo ripagata. Ecco Luana, un altro tema di cui ti sei occupata è quello della sanità. In particolare ha indicato come priorità la riduzione delle liste d'attesa e delle liste di galleggiamento. Cosa significa in pratica e quali leve servirebbero alla Regione in questo caso per ridurre i tempi di queste liste? Il tema a cui fai riferimento ha a che fare con la mia candidatura alle regionali del 2025, che è stata un'altra esperienza straordinaria per quello che mi ha riguardato, perché appunto ho potuto affrontare anche delle tematiche come quella della sanità, che diciamo in un contesto locale di un'amministrazione comunale non è che hai proprio l'occasione né di approfondire né di analizzare o di formulare delle proposte. La sanità, per quello che mi riguarda da vicino, è un tema fondamentale. Io ho 2 genitori di 70 anni che devono prenotare le visite, gli esami, è tutto un lavoro che organizzo io, quindi l'ho sentito molto proprio vicino alla mia storia. E mi sono resa conto di come negli ultimi 10 anni forse, cioè io credo che il Covid sia una scusa più che un fattore effettivamente di cambiamento, perché le cose erano diverse già molto prima del Covid.
passare da una visita, diciamo, di routine a 2 mesi a una visita di routine che per prenotarla ti ci vuole 1 anno, 14, 16 mesi, secondo me non è semplicemente accettabile. Ma la cosa che in realtà mi ha sconvolta è che questa cosa è stata normalizzata e per me una regione come il Veneto non può fermarsi a normalizzare liste di galleggiamento e liste d'attesa così lunghe. E riflettendoci, all'esito delle amministrative di Puglia del 2025, avevo letto così che il governatore della regione Puglia aveva alzato il telefono, aveva chiamato i suoi dirigenti delle ASL e li aveva richiamati all'ordine, ha stanziato 15 milioni di euro, ha esteso gli orari degli ambulatori anche alla sera e al weekend e ha previsto dei monitoraggi seri. Secondo me questa non è la soluzione, ma è sicuramente un inizio. Ovviamente ci sono una molteplicità di fattori che hanno a che fare con la sanità. Capisco perfettamente che il personale sia sotto pressione, lo sono sicuramente alcuni reparti più che altri, ma non trovo che questa sia una scusa accettabile a fronte di una società, anzi di una Costituzione in cui comunque il diritto alla salute è un diritto inalienabile, è un diritto sacrosanto. E una cosa che mi fa parecchio arrabbiare è come le nostre strutture utilizzino spesso quella che viene definita la prestazione intramoenia per fornire servizi privatamente attraverso strutture pubbliche però. Quindi secondo me uno dei primi passi da fare sarebbe quello di cancellare o di ridurre fortissimamente l'intramoenia. Su questo aspetto sarei drastica, cioè per me non ci sono né se né ma. I servizi, i macchinari, il personale sono a servizio del pubblico, punto. Poi pensavo ad altri correttivi, sicuramente serve un grandissimo investimento di tipo economico per superare la questione. Ci sono decine di interventi da mettere in atto a tutti i livelli, cioè dal personale dirigenziale che secondo me dovrebbe cominciare a ragionare in un'ottica più privatistica, al personale medico, al personale dei sanitari di base che deve essere, è cambiata un pochino la questione, i medici di base adesso delegano tutto al medico specialista. Io tornerei un pochino indietro e farei un passo, nel senso che il medico di base seleziona chi mandare a fare determinati esami specialistici e soprattutto ne faccio anche una questione culturale, nel senso che anche noi come cittadini dobbiamo essere responsabilizzati sulle necessità di accesso a determinati esami e chiaramente non sto parlando di situazioni in cui ci sono malattie gravi e conclamate. Quindi secondo me l'intervento non può essere pensato su un singolo anello della catena, ma deve essere pensato su tutta la globalità. Luana, tra comune, ULSS e regione, chi può fare cosa? E qual è secondo te il punto dove oggi si perde più tempo? Allora, le competenze dei vari enti sono sicuramente distinti, ma spesso sono sfumati tra l'uno e l'altro, un po' la regione, un po' la ASL, un po' i comuni, o meglio la conferenza dei sindaci. Questo secondo me contribuisce tanto a creare confusione e ad applicare quella tecnica molto italiana dello scaricabarile. Quindi l'esempio secondo me lampante di questa cosa è quello che sta succedendo da circa un anno, e cioè per la costituzione degli ATS. Non si riesce a trovare la quadra del cerchio e secondo me è assurdo, non si può perdere tempo, soprattutto quando si parla di ambiti territoriali, sociosanitari, nel capire quale può essere o meno la forma giuridica. Sì, corretto, però i tempi devono essere estremamente contingentati e bisogna dare delle risposte. Chiaramente in tutto questo, per esempio, la Regione ha una responsabilità primaria perché è rimasta inerme per anni. Le ULSS hanno paura di perdere i finanziamenti e ovviamente le conferenze dei sindaci non hanno grandissima potestà sul tema.
Ciò non toglie che la goccia scava la roccia, quindi anche per quello che riguarda la conferenza dei sindaci, come la penso io, dovrebbe essere un ente, un'istituzione che continua a fare pressioni sulla regione per ottenere delle risposte, dei finanziamenti, anche perché poi le risposte sono quasi sempre, secondo me, di natura economica, per i propri cittadini e arrivare a un risultato. La perdita di tempo l'ho legata spesso alle procedure, perché ogni atto ha pareri preventivi, ricorsi successivi, quindi c'è veramente una burocratizzazione eccessiva rispetto a quello che poi porta al raggiungimento dell'obiettivo. Adesso dico una cosa un po' forte, cioè io sarei per l'anno zero della sanità, cioè, a livello burocratico, cioè io farei un lavoro quinquennale di riorganizzazione, di snellimento delle procedure, dopodiché direi ok, dal 2030 tutto quello che è stato prima è preistoria e noi cominciamo con un nuovo metodo. Mi rendo conto che è utopico, però mi rendo anche conto che sarebbe l'unica maniera per venire fuori e dare alla sanità un volto nuovo e efficace. Un altro tema importantissimo a San Donà è quello della residenzialità. Cosa sta succedendo qui dal punto di vista degli affitti, della possibilità di restare qui, soprattutto per giovani e lavoratori? Allora, a San Donà purtroppo non è una città per giovani. Questo è un dato di fatto, perché gli affitti sono difficilissimi da trovare, le case sono in vendita a prezzi folli, e non sto parlando delle nuove costruzioni, ma sto dicendo anche proprio del mercato, diciamo, delle case medie, quelle magari degli anni 70-80 da ristrutturare. La nuova residenzialità non è a misura di giovani che hanno magari un contratto di lavoro precario. Gli affitti non sono a misura di persone che magari stanno qui un anno perché hanno un contratto di lavoro nella scuola, nella sanità, e non sanno dove andare a sbattere la testa. Io faccio un esempio a me molto vicino: i miei colleghi che sono stati assunti nel 2024 ci hanno messo mesi a trovare una casa in affitto per venire a vivere a San Donà, e ci sono riusciti solo ed esclusivamente perché gli altri colleghi dell'ufficio con le loro reti personali sono riusciti a trovare magari degli appartamenti, delle soluzioni. Io capisco perfettamente magari anche le esigenze dei privati che hanno paura, parlo sempre di affitto, di trovare locatori, conduttori che non pagano, che gli distruggono l'appartamento, però credo che sia fondamentale anche avere un po' di fiducia nel genere umano, ed è una cosa che secondo me sta venendo sempre meno. Se domani potessi mettere in campo una misura locale sulla casa, quale sarebbe? Alloggi a canone calmierato, recupero dell'ambiente, accordi con privati oppure altro? Allora, io mi sono fatta una domanda a monte di questa, mi sono data anche una risposta. Credo che manchi l'ascolto da parte di tutti, nel senso che i progettisti non ascoltano le esigenze di chi deve comprare e affittare, gli imprenditori non ascoltano le esigenze dei loro lavoratori, e la politica non dà risposte, cioè non ci piove sul fatto che la coperta sia corta, ma questo non significa non immaginare delle soluzioni diverse. Sono convinta che la risposta possa essere sicuramente la collaborazione tra la parte pubblica e la parte privata. Cioè la parte pubblica, per quello me la vedo io, non deve avere paura di chiedere e non deve avere paura di pretendere anche da parte dei privati determinati risultati.
non ci può essere solo la paura di non accontentare l'imprenditore o l'elettore. No, la situazione è emergenziale e secondo me lo diventerà ancora di più nel corso dei prossimi anni. Ritorno su una cosa che avevo detto prima, cioè secondo me è sacrosanta la responsabilità di tutti di essere una parte attiva della società, per cui bisogna sacrificare una piccola parte del proprio profitto, in qualsiasi termine vogliamo intenderlo, non solo strettamente economico, per pensare al bene della collettività, per far sopravvivere la città e non strozzare il ceto medio povero, che già è in una situazione abbastanza difficile anche alla luce degli eventi degli ultimi mesi. Secondo me canone calmierato può essere una misura transitoria, per certe situazioni sicuramente adeguata, ma non è una risposta che vale per tutto. E lo stesso per il recupero del patrimonio esistente, nel senso so benissimo che il recupero ha dei costi incredibili per gli adeguamenti alla sicurezza, alle normative attuali e soldi non ce ne sono, cioè è uno stillicidio di energie economiche. Quindi secondo me anche ipotizzare un recupero dell'esistente affidato al privato e magari pensare che i proventi possano essere divisi tra la parte pubblica e la parte privata potrebbe essere un'idea a cui non ha ancora mai pensato nessuno. Ecco, passiamo un po' invece, Luana, al tema del Veneto orientale. Oltre a San Donà ci sono appunto questioni di area nel nostro territorio che non arrivano mai al tavolo regionale, che invece dovrebbero essere la priorità. Secondo te, quali sono e da cosa partiresti? Allora, io ritengo che uno dei temi fondamentali sia quello del trasporto pubblico. Nel senso che sul San Donatese, e ricopro tutta l'area del Veneto orientale, siamo in una situazione archeozoica rispetto al trasporto su strada e pubblico e quello ferroviario. Secondo me una modalità operativa che ragiona in termini di sostenibilità ambientale, quindi bus elettrici, bus più piccoli che spostano piccoli gruppi di persone, potrebbe essere una richiesta che il Veneto orientale fa alla regione attraverso ovviamente gli enti che poi si occupano di trasporto pubblico. Secondo me questa è una delle priorità, anche perché penso anche ai nuovi abitanti. Allora, i giovani faticano, cioè non faticano, però insomma sono sempre meno quelli che prendono la patente. Gli anziani devono spostarsi magari in direzione Ospedale dell'Angelo e per raggiungere da San Donà l'Ospedale dell'Angelo, che è il nostro stroke hospital, devono cambiare 200.000 mezzi e secondo me appunto questo tema diventa prioritario, anche perché non voglio essere catastrofista, ma le macchine sono dei costi e non so se saremo ancora così in grado di affrontarli tra qualche anno, no? Quindi secondo me la questione numero uno è quella del trasporto pubblico, questione numero due è quella del sociosanitario e soprattutto relativo agli anziani, cioè è un dato di fatto che la popolazione sta invecchiando, è un dato di fatto che le persone sono sempre più sole, nel senso che l'aumento delle separazioni e dei divorzi porta anche a una fase finale della vita in cui tu magari non hai più un compagno o una compagna, hai figli che si sono spostati all'estero per lavorare, ti trovi da solo. C'è un progetto, in realtà ormai è un'esperienza ben consolidata in Gran Bretagna, che è quella che poi è stata tradotta in Italia con i quartieri di comunità, e
E io non capisco ancora perché non siano stati messi in essere, nel senso che avere delle piccole comunità in cui vivono solo over 70, che abitano quelle case in maniera temporanea, nel senso che ci scolleghiamo un pochino dal concetto della mia casa, della mia proprietà privata, per vivere in una realtà in comune in cui uno ha cura dell'altro, c'è un presidio sanitario e soprattutto c'è un abbandono della solitudine, che per me è un tema fondamentale. Tu ti sei candidata con le civiche venete a sostegno di Manildo. Cosa può dare una lista civica in regione? In che partiti spesso e che i partiti di spesso non riescono a dare? Allora, io sono convinta che la civica sia la risposta e la rete delle civiche sia la sintesi, nel senso che mi rendo conto che i partiti sono spesso sempre più scollegati dalla realtà, parlano per slogan, pensano più alle poltrone che alle persone. Quello che mi ha sempre portato comunque a scegliere di far parte di una civica, di una lista civica in questi 13 anni di esperienza politica, è che il contatto con la città, con i cittadini, lo sento più autentico. Io non sono mai stata tesserata con un partito, ma semplicemente una mia sensazione. E quindi quello che faccio da civica è quello di portare avanti le istanze del mio territorio. Nelle civiche venete, che sono la rete che ha collegato le civiche dei vari comuni che vi hanno aderito, si è invece fatto sintesi degli aspetti comuni, di quelli che ci caratterizzano un po' tutti, e ha formulato poi nel nostro programma elettorale dell'anno scorso delle proposte che sono integrate e condivise. Quindi per me la civica è una realtà territoriale e una realtà più ampia. Mi piacerebbe tanto pensare a una rete delle civiche nazionali che fanno comunicare tra loro due realtà distinte ma complementari, il territorio e la regione, nel caso delle civiche venete, e che meritano delle risposte entrambe, sia il locale che la regione, da parte della politica, ecco. Luana, io tornerei un attimo sul progetto del grattacielo su cui avete fatto un incontro, ma anche in generale sul tema dell'urbanistica a San Donà e sulla costruzione di tutti questi palazzi che stanno realizzando in quest'ultimo periodo. Voi in particolare su quel progetto lì avete detto che come lista che le regole sono universali, ma le deroghe no. Qual è la tua preoccupazione principale rispetto a tutto quello che stanno costruendo di nuovo a San Donà? Il traffico, i servizi, l'impatto urbano? Allora, la questione urbanistica è uno dei pochissimi temi ormai rimasti di competenza quasi esclusiva di un consiglio comunale, ed è sull'urbanistica che il consiglio è chiamato principalmente ad esprimersi, oltre che per approvare regolamenti quanto mai discutibili, oppure come nelle ultime approvazioni di San Donà, e ovviamente sul bilancio della città. L'aspetto dell'urbanistica secondo me è dichiarativo di come una maggioranza, un'amministrazione immagina la città, che non è semplicemente una questione estetica, ma ha mille sfaccettature. Se teniamo in considerazione che l'urbanistica è il frutto dell'intersezione di tantissimi regolamenti, si va dal PGRA, che quindi riguarda l'aspetto dell'assetto del territorio in senso ampio, ai piani sulla mobilità sostenibile, al piano degli interventi, mi rendo conto che è un'attività molto complessa. A San Donà è stato approvato il piano degli interventi nella precedente amministrazione, ed era un'approvazione comunque legata alla legge Veneto 2050, che prevede la possibilità appunto di costruire in deroga, raddoppiando quasi i volumi degli edifici esistenti che vengono demoliti.
Questa era l'idea che la regione, o meglio, era l'escamotage che la regione aveva creato per aumentare le volumetrie, laddove la regola generale era quella del no consumo di suolo. Qual è il punto? Che secondo me si può anche dire di no, nel senso che se un progetto non risponde alla mia visione di città, caro costruttore, caro progettista, no grazie. Secondo me negli ultimi 3 anni è mancato questo coraggio in maniera completa, nel senso che tutti i progetti in deroga portati in consiglio sono stati approvati dalla maggioranza. E non nego che c'erano dei progetti molto interessanti che rispettavano il verde, che rispettavano i posti auto e rispettavano anche quello che c'è all'esterno, quindi la viabilità pubblica. Quindi si può fare bene. Il problema è volerlo fare. Quindi questo è un po' la sensazione che c'è a San Donà. Poi non nego che ci sono alcuni interventi che secondo me approvati in blocco, soprattutto in certe zone, in una zona specifica della città, che non hanno minimamente tenuto conto di tantissimi aspetti, quali appunto i sottoservizi. San Donà come sottoservizi nasce nel secondo dopoguerra, dove c'erano 10 case singole con famiglie di 4-6 persone, non puoi piazzarci condomini da 100-130 persone. Pensi agli spazi degli stalli dei posti auto, le macchine sono più grandi e non puoi progettare il posto a 2,20 metri, perché la macchina non è più lunga 2,20 metri. Quindi io non avrei paura e vorrei che si trovasse il coraggio anche di dire di no. Entriamo nel tecnico, ma semplice. Condotte idriche, fognarie, servizi e parcheggi, viabilità. Quali sono le 3 verifiche che prenderesti prima di dire sì o no in un intervento fuori scala? Ho già anticipato in qualche modo la risposta, nel senso che io spererei sinceramente che gli uffici facessero tutti i tipi di controlli, non solo sulla carta, ma anche poi scendendo in piazza, andando a farsi un giretto dove si vuole costruire il nuovo. E la mia preoccupazione più grande resta quella dei sistemi fognari, per una semplice ragione. Il cambiamento climatico è in atto, i fortunali ci sono, le tempeste che fanno 20 centimetri di grandine per terra ci sono e di conseguenza questo ha anche questo ha delle conseguenze anche sul piano degli scoli dell'acqua e di tutta la rete fognaria, acque bianche, acque nere. E quello secondo me è un controllo, cioè è un dato che viene spesso sottovalutato. Come dicevo prima, un altro aspetto è quello relativo ai posti auto, cioè adesso ogni famiglia minimo ha 2 auto. Se hai un garage e un posto auto previsti dalla norma, il garage è sicuramente occupato da altre cose, ti resta un posto auto interno e un'altra macchina la metti in strada se tutto va bene, se non ne metti fuori addirittura 2. E cambia completamente la struttura della città, cioè io non ho mai visto San Donà parcheggiare in doppia fila, ultimamente mi è capitato. Quindi questi sono controlli che secondo me sono da fare in maniera decisamente più dettagliata e anche fuori dalle carte e dalle stanze comunali. Luana, siamo verso la fine, io ti farei 2 domande abbastanza secche, diciamo, abbiamo affrontato sia un profilo un po' più ampio, quindi di area regionale, diciamo, e sia, diciamo, dei temi specifici di San Donà. Quindi io ti chiederei un'esigenza per San Donà, cioè se avessi il potere di incidere e domani, diciamo, ti trovassi all'interno di una maggioranza, qual è la prima cosa che vorresti fare? E ti chiedo lo stesso ragionamento anche da un punto di vista regionale, no? Allora, per San Donà, secondo me, l'esigenza fondamentale è quella della casa e della residenzialità, perché
Ieri ho avuto la fortuna di sentire un intervento del dottor Vittorio Borraccetti, che è un ex procuratore della Repubblica di Venezia, che ha parlato di sicurezza intesa come la tranquillità di vivere con un tetto sulla testa, con la propria famiglia e con uno stipendio dignitoso. Ed è una definizione che mi è piaciuta tantissimo e secondo me la risposta fondamentale è quella di avere il tetto sulla al netto di altri aspetti come lo stipendio, che sono questioni prettamente nazionali. Il fatto che tutti possano avere un tetto sulla testa e possano permetterselo chiaramente è fondamentale per il sandonatese. Sì. A livello regionale torno sul discorso sanità, cioè non posso pensare che una regione così ricca, non solo in senso economico, ma anche a livello di anime, di buone persone, possa accettare un silenzio così assordante rispetto al fatto di doversi pagare privatamente le visite o di dover andare nelle regioni limitrofe per potersi curare, ecco. Luana, siamo arrivati alla fine. Di solito noi ai nostri ospiti alla fine facciamo una domanda semplice. C'è un gesto semplice e concreto che ogni cittadino potrebbe iniziare a fare già da domani per migliorare il proprio territorio? Sì, sembra brutto cioè non so se è banale forse da dire, ma rispettare quello che si è intorno, non buttare una cartaccia per terra. Nel senso che io credo che la bellezza richiami bellezza e quindi il fatto di avere dei gesti di educazione e di gentilezza porta anche chi è intorno a guardarli e magari ogni tanto 1 su 10 mi va già bene, a dire vabbè, posso farlo anch'io. Bene Luana, grazie per essere stata con noi. Io vi ricordo l'appuntamento della prossima settimana, seguite la pagina Radio Nostra e attivate la campanellina per essere aggiornati sulle prossime puntate dei Perseghi. Grazie Luana, grazie Roberto. Grazie a voi. Salutiamo anche Gianluigi che è dietro le quinte e andiamo Via alla con la prossima settimana. Ciao! Persegui sul filo dell'onda, Radio Nostra che accende la sonda, polpa dolce che sembra un bacio, nocciolo duro diritto in faccia. C'è Davide che incastra le frasi, fa domande che pungono quasi, Roberto rilancia, sorride, scava sotto le frasi tranquille. E alla regia c'è Gianluigi che sorveglia i respiri e i litigi, un pulsante silenzio sospeso, un sorriso ed è fuoco acceso. Persegui, metti a nudo la politica, dolce come la polpa, critica duro come il suo nocciolo. Persegui, che ti prende per la giacca, ti fa ridere e poi spiazza qui su Radio Nostra. Eccoci, entrano i grandi discorsi, tra promesse e numeri corsi, ma nel piatto restano i fatti e le frasi che scappano a tratti. Come mai che non molla la presa? Chi ci guadagna? Domanda sospesa. Ogni ospite sente il calore di una pesca matura al sapore. Persegui, mette a nudo la politica, dolce come la polpa, critica duro come il suo nocciolo. Persegui, se ti siedi alla sua tavola non c'è scusa che si salva qui su Radio Nostra. Eccoci.